Musica Ebbene sì, pensavo che dal passato, che dallo scorso gameplay fosse l'ultimo, avendo completato il medaglione Però c'è ancora una sorpresa Da quant'è che non sentite questo rumore di apertura giochi, eh? Che ormai sta diventando tutto digitale, tutto senza anima Ogni volta che esce centomila cose dicono tutta una merda Comunque, a parte gli scherzi, pensavo che fosse finito, però Serious M regala ancora nuovi livelli Quindi non mi azzardo più a dire che questo è l'ultimo video Se volete vederli, in basso ci sono i gameplay di prima, dopo, non lo so se ci saranno Ma soprattutto trovate i miei social Io sto in canottiero perché fa caldissimo, poi stanno le donne mezzo nude Almeno io vi faccio vedere le spalle da Serious Sam proprio E niente, direi che dopo aver detto questa enorme, immensa cagata Possa iniziare a giocare al gioco E niente, direi che ci saranno Sì ragazzi c'è questo pianeta dove c'è mental che devo distruggere e ci stanno tutti questi soldati eccetera Mi hanno mandato, diciamo, dall'ultimo boss Quello che mi auguro se è l'ultimo boss Se è continuo, noi lo mettiamo avanti Ponto avanti E dove fanno? Ci ciò, qua Ah boh, questo l'abbiamo visto in un altro gameplay Allora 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 Now I can do some serious gangbanging Ma Questa cosa è l'America Questa è lì un americano Allora Grazie a tutti. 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 e a tutti. che... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. e a tutti. grazie a tutti. grazie a tutti. e a tutti. e a tutti. grazie a tutti. e a tutti. grazie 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 a tutti. Ha morto al combat 1 Ma non ce n'hanno io a dire Ma non ce n'hanno io a dire Ma non ce n'è Ma non ce n'è Ma non ce n'hanno io a dire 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 Sam, we need this airfield Let's go So, we need this airfield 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 Ciao inferno, buonasera Buonasera, buonasera Buonasera, buonasera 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 Wow! My friends, there comes a time in life when one must take a stand. And that time is now. And if you ever feel like giving up, just remember my words. If we try now, we... shall never have a chance. To stand up, and defeat mental. So be brave. Enter those starships. That thing awaits. Damn, it didn't work. Let's go. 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 Il cliro è tutta ossia che hanno freddo. Ma... ma scevoloso sono... Il cliro è stato un po' di più. Grazie a tutti. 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 mamma mia che caldo buon appetito albi buon appetito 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 buon appetito